Ragazzi, complimenti per via Fontana Vecchia, ma qui a via Don Bosco rendiamoci conto, ecco qua guardate, qui guardate se sta a magna tutto, guardate che roba Ah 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 ah! Che vogliamo fare? Qui lasciamo la boscaglia? E che mi stiamo affettando? Eh che mi stiamo affettando? Hanno pulito lì, hanno fatto bene a via Fontana Vecchia guarda qua, se sta a magna tutto andiamo belli, giombetta, dai giombetta che tanta la portrona la perdi ormai, ormai è deciso, salti, almeno lascia qualche buona impressione, dai giombetta, dai!